Il suo mito e il suo nome volarono nel tempo Dopo l'otto settembre l'Italia era stracciata E ritrovò il vestito e ritrovò il cappello Cuore di partigiano, baffi da colonnello Col nome di battaglia di Nicola Barbato Lui da Caltanissetta sulle Alpi si è portato La strategia e la tattica della guerriglia armata Con gli operai e le fabbriche Torino è liberata Grazie! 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 Grazie!